Caro Stefan, è arrivato il momento di salutarci. La stagione è appena terminata e tra le poche, per fortuna, pagine tristi ci metto anche il tuo imminente abbandono. A breve, il numero 26 che hai portato sulla schiena per 7 anni ritornerà vacante, complice l'età avanzata e l'evolversi di un progetto vincente che, giustamente, non guarda in faccia a nessuno. Questi sono giorni tristi e colmi di nostalgia, visto che uno dei più grandi portieri capitani, se non il più grande, ha appeso i guantoni al chiodo. Gigi è Gigi, ma non ritengo meno importante ricordare e salutare un campione come te, un uomo, un professionista, che rimarranno immortali nella memoria dei tifosi bianconeri. Tu sei uno degli artefici della rifondazione bianconera di qualche anno fa, insieme ad Andrea Pirlo, a Giorgio, Claudio, Andrea, Leonardo e i nostri due immensi capitani. Quello del difensore è un lavoro sporco, ingrato, talvolta preso di mira dai tifosi del primo errore commesso. Le responsabilità si fanno sempre più pressanti man mano che ci si avvicina alla porta. Il tuo nome è legato al bellissimo ricordo del primo gol ufficiale nella nostra nuova casa, in quel 4-1 contro il Parma. Finta di corpo di Pirlo, palla tesa in mezzo all'aria, taglio di Lichtsteiner, controllo e gol. Una piccola scintilla che accese il fuoco della vittoria finale. L'inizio di un cammino vincente che ancora oggi ti rende protagonista. Protagonista con più fatica, con meno precisione, con più errori, ma protagonista nell'anima, nel cuore, nella professionalità. Di tutti i campioni che sono passati in maglia bianconera, quello che ha dato anima e corpo partita dopo partita sei proprio tu. La stessa grinta, la stessa carica, la stessa rabbia agonistica e spesso anche lo stesso cartellino giallo. Molti dimenticano quanto hai fatto, denigrando il lavoro di un campione che ha dato il massimo alla causa bianconera senza chiedere nulla in cambio. Ma è una polemica, ma è una mancanza di professionalità, caratteristica sempre più rara nel mondo del calcio. Ci sono 50 stelle intorno allo stadium, spero che in futuro la tua possa brillare insieme a quelle delle leggende della Juventus. 4 Coppa Italia, 3 Supercoppe Italiane, eptacampione. In bocca al lupo, Stefan, e grazie di tutto. Senti, l'ultima cosa, un messaggio per i tuoi nuovi tifosi. Spero che vinciamo qualcosa, che facciamo un bell'anno insieme.